Bentrovati amici, oggi una puntata particolare, il titolo è Non siamo sposati in chiesa ma siamo chiesa. Do subito il benvenuto e il bentrovato a Don Bucolo. Cosa vogliamo dire quest'oggi con questo titolo un po' particolare? Allora, non poteva mancare in questo programma televisivo l'attenzione alle tantissime coppie cristiane che fanno chiaramente parte della nostra comunità ecclesiale, ma non sono sposate in chiesa, cioè tutte quelle coppie che hanno avuto un fallimento matrimoniale con la persona che hanno sposato in chiesa, si sono separate e poi dopo hanno incontrato, si sono innamorati di un'altra persona e hanno dato vita a un'altra unione. Questo è il motivo per cui non sono sposati in chiesa. E in questo momento abbiamo in collegamento con noi Rita Cavallini e Massimo Cavone da Verona, ai quali diamo il benvenuto. Grazie per essere qui con noi. Ecco, i quali ci racconteranno della loro esperienza di vita. Ecco, loro vivono questa condizione, ma paradossalmente in questa condizione, potremmo dire non sacramentale, hanno scoperto la loro identità di chiesa e soprattutto all'interno della chiesa fanno dei servizi preziosi, per cui io passerei subito la parola a loro per farci vedere e anche per raccontarci in che senso non sposati in chiesa, ma non significa che siamo meno chiesa, anzi forse siamo più chiesa. Mi sembra fondamentale la loro testimonianza perché parlando anche con tante persone che vivono la condizione di Rita e Massimo si sentono quasi in colpa, hanno questo senso quasi del peccato, di essere rifiutati e di conseguenza non frequentano più la chiesa, non vanno più a messa. Ecco, mi piacerebbe capire e sentire da Rita e Massimo quale è invece come loro vivono la chiesa e perché si sentono chiesa. Bene, grazie intanto dell'invito. Sì, quello che voi avete anticipato effettivamente è quello che noi abbiamo provato e che sicuramente tutte le coppie che vivono questa situazione hanno provato o proveranno, insomma, perché è inevitabile, no? Ci si trova di fronte ad una scelta difficile, soprattutto quando si ha alle spalle un percorso di vita effettivamente di chiesa, no? Di crescita cristiana. E quindi questo è ancora più doloroso, dover fare questa scelta, no? Di separarsi, di divorziare. E per noi, quando ci siamo conosciuti oramai 25 anni fa, l'incontro, ecco, il capire di avere questa opportunità di vivere un amore bello e prezioso ci ha messo profondamente in crisi, proprio per questo, perché per la Chiesa e per il Vangelo noi saremmo usciti, diciamo, dalle regole e quindi è stato difficile scegliere, ma non ci siamo scoraggiati perché per noi è rimasto sempre fondamentale proseguire il nostro cammino di fede, nonostante la scelta di fare un cammino insieme di coppia. Ecco, questo come abbiamo potuto renderlo veramente prezioso? Ecco Rita, perché stiamo vedendo... abbiamo incontrato nella nostra strada delle persone speciali. Adesso con il senno di poi possiamo proprio dire che il Signore ci ha sempre camminato in fianco, anche se noi al tempo non ce ne rendavamo conto. E ci è stato vicino in che modo? Mettendoci a fianco delle persone particolari, speciali, che ci hanno aiutato tantissimo e che sono state la sua voce. Il Signore ci ha parlato attraverso queste persone, no? Rita, e quindi che cosa è stato che ha fatto capire a noi che non eravamo esclusi? È stato il sentire che il Signore ci ama così come siamo. Quando noi abbiamo fatto un percorso abbastanza impegnativo e lungo, diciamo, di fede, la svolta è stato proprio scoprire che il Signore non ci aveva mai abbandonati. Anzi, proprio nei momenti più duri, più difficili, nei quali ci sentivamo scoraggiati, era proprio in quei momenti che Lui ci stava aiutando.
E ecco che allora siamo arrivati dopo tanti insomma, percorsi, incontri, momenti intensi anche di preghiera, aiutati da tanti sacerdoti e così, e tante persone amiche, siamo arrivati a capire, cioè noi crediamo di non sbagliare nell'arrivare a dire che nonostante noi adesso non siamo sposati in chiesa, siamo una coppia cristiana. Non solo perché io sono cristiana e Massimo è cristiano, ma proprio perché abbiamo fatto una scelta, la scelta di mettere Cristo al centro della nostra coppia e del nostro vivere insieme. E proprio noi abbiamo affidato a Lui la nostra unione e la nostra vita insieme. Grazie Quindi Rita, ecco, volevo siamo far sicuri, siamo commentare. certi che in forza del battesimo siamo parte della Chiesa, perché è attraverso il battesimo che noi entriamo, no, a far parte del corpo di Cristo che è la Chiesa. Sì Rita, alterniamo così diamo anche modo a Don Bucolo di commentare quanto Certo. lei ci sta raccontando. Quindi Don Bucolo, Rita ci sta dicendo, noi eravamo due persone sposate, ciascuno con dei partner diversi, eravamo persone di fede, di chiesa, lo siamo tuttora, persone che credono in Dio, quindi frequentavano i sacramenti ovviamente. Già la separazione sappiamo quanto sia doloroso per chi si è sposato in chiesa e conosce il valore del sacramento del matrimonio. Già avere questo tipo di fallimento è dolorosissimo. Se poi a questo si aggiunge il sentirsi come dire, un corpo estraneo alla Chiesa, è ancora più doloroso per chi si è sposato in Chiesa pensando e credendo in quello che si stava facendo e si stava realizzando. Ma Rita ci dice, e ci stanno raccontando, assieme a Massimo ci sta raccontando la sua esperienza, non è vero che noi siamo fuori dalla Chiesa, noi siamo dei battezzati, per cui noi siamo Chiesa. Anche se viviamo insieme, non abbiamo il sacramento del matrimonio perché quello è indissolubile, lo sappiamo. Chiaro. E quindi in che senso allora sono Chiesa? Rita ce lo ha spiegato, però mi piace che tu puoi sottolineare questo aspetto. A mio giudizio la presenza di Massimo e Rita, ma anche di queste coppie che non sono sposate in Chiesa, ci mostrano un elemento fondamentale dell'identità cristiana che tante volte è messo un po' ai margini, quello, come diceva, del sacramento del battesimo. Cioè loro non sono accolti dalla Chiesa perché è giusto, a maggior ragione, una coppia che ha vissuto un fallimento, ha fatto nuova vita, e allora va bene, tranquilli, vi stiamo accanto. Loro sono Chiesa di diritto. Loro sono parte della Chiesa a prescindere, e questo è importante, dalla mia accoglienza o non accoglienza. Quindi significa che ciò che sono è molto più di ciò che pensano di non essere. Loro sono battezzati, che è il sacramento fondamentale. E il fatto che Rita ci dice che fra me e Massimo c'è Gesù Cristo, ma questa dovrebbe essere la percezione di ogni battezzato. Perché è vero che c'è una riga storta, attenzione, qui non stiamo quasi quasi dicendo va bene, alla fine non ci fa niente. Io percepisco, capisco come Massimo e Rita sentono il dolore del loro fallimento matrimoniale, ma è chiaro, nessuno è contento del proprio fallimento matrimoniale, nessuno può dire mi sono liberato di quella persona, è sempre un grande dolore, solo che loro mostrano che nel ripartire una nuova via, una nuova strada, Cristo è lì. Cristo è con loro, Cristo è vivo e Cristo non ha mai smesso di amarli. Solo questa cosa qui tante volte si capisce dopo, ma anche questa è una grazia perché ognuno ha i suoi tempi. Ecco, però come si mette con i sacramenti? Loro chiaramente possono partecipare tranquillamente a qualunque celebrazione eucaristica, però possono fare la comunione? Allora, con Amoris Laetitia, che è un documento che Papa Francesco, che ricordiamo con grande affetto, ha scritto dopo il Sinodo sulla famiglia, quindi siamo esattamente il 19 marzo del 2016, ecco, lui ha trattato proprio questa tematica. Chiaramente va sempre a aumentare il numero di coppie non sposate in chiesa, coppie che giustamente pongano la loro domanda del loro accesso ai sacramenti. Allora Papa Francesco
ha dato indicazioni di discernimento, cioè del fatto che ci sono varie condizioni. Ora non sto qui a elencare perché il discorso è molto abbastanza complesso, ma ci sono delle condizioni di discernimento sia personale della coppia, ma anche pastorale, perché è il sacerdote ma anche la comunità ecclesiale ad accompagnare, in cui, valutando caso per caso, vedendo un po' la loro situazione, eventualmente, ma con tutte le condizioni, potrebbe essere possibile accedere ai sacramenti. Solo che, e qui apro una parentesi importante, perché qui è il grande rischio, come se io sono Chiesa perché accedo alla comunione, no? Ridurre questa cosa qui si svilisce il sacramento dell'Eucaristia. E qui dico, quanti cristiani che sono in regola, che tutte le domeniche fanno la comunione, ma non si sentono Chiesa? O quante persone, al contrario, magari per situazioni varie non accedono all'Eucaristia, va bene, ma si sentono Chiesa e diventano loro stesse Eucaristia e pane spezzato. Per cui d'accordissimo le possibilità di accesso ai sacramenti, ma ancor più è importante, uso una frase forse un forte mai detta, essere Eucaristia. Non è importante solo ricevere, ma che noi, e questa è anche la testimonianza di Massimo e Rita, che loro fortemente nella loro carne di sposi si sentono Eucaristia. E lo sono in quanto spendono la loro vita proprio a favore degli altri. Sono diverse le vostre attività, Rita e Massimo, magari ci accennate, poi ci fermiamo per un brevissimo stacco pubblicitario e poi continueremo a raccontare quello che voi fate in quanto cristiani, in quanto battezzati, in quanto vi sentite chiamati da Dio a svolgere un determinato servizio all'interno non solo della Chiesa, ma proprio a favore dei fratelli. Allora, prima di tutto attingiamo alla parola di Dio, che ci dà forza per poter poi servire. Quello che abbiamo capito è proprio il servizio. Da un momento di rabbia, di dolore, passato del tempo, abbiamo imparato a capire che servire è una cosa importante, per cui cerchiamo di essere a disposizione anche della parrocchia, o comunque siamo impegnati in un'associazione missionaria, ma specialmente quello che più ci preme è le persone come noi, cioè chi ha vissuto questo momento doloroso di separazione, di divorzio. Per loro abbiamo un'attività importante, cerchiamo di fare dei seminari o degli incontri dove spieghiamo qual è l'importanza, cioè di essere sempre partecipi all'interno della Chiesa. C'è un posto anche per noi e questo è importante da capire. Siamo impegnati con l'associazione Mistero Grande, dove il Don Renzo Bonetti è il fondatore ed è lui che ha iniziato questa attività e ci ha piano piano assorbito, direi, pienamente. Grazie Massimo, ci fermiamo per qualche istante, c'è la pubblicità, torniamo qui da voi fra pochissimo, restate con noi. Eccoci, stiamo parlando con Rita e Massimo che sono collegati da Verona perché vivono lì, sono due persone che hanno alle spalle ciascuno un matrimonio, possiamo dire fallito alle spalle, ma che da 25 anni vivono insieme. Ecco perché abbiamo intitolato questa trasmissione Non siamo sposati in chiesa, ma siamo chiesa, in quanto battezzati, in quanto ci spendiamo per gli altri, in quanto noi per primi, diceva poco fa Don Bucolo, siamo Eucaristia, riusciamo ad essere pane spezzato per gli altri, per i nostri fratelli. E Massimo ci stava raccontando appunto di quello che loro fanno
cioè intanto la loro attività in chiesa assieme ai sacerdoti, ai parroci eccetera, ma sentono che il Signore li ha chiamati fortemente anche ad essere dei missionari, quindi vanno in luoghi dove c'è bisogno di loro. Abbiamo visto anche alcune immagini vostre mentre siete in missione, e poi Massimo ci stava accennando a questo seminario, il Pozzo di Giacobbe. Pozzo di Giacobbe, sì. Ecco, vogliamo capire un po' meglio che cos'è questo Pozzo di Giacobbe? Lo dice Don Bucolo, ce lo spiega Don Bucolo, e poi magari Massimo ci dice la loro esperienza. Allora, è una proposta del progetto Mistero Grande di Don Renzo Bonetti, perché il progetto Mistero Grande ha questa sensibilità a 360 gradi alle famiglie, e quindi alle famiglie che vivono un'unione non sacramentale. Quindi questo weekend è proprio rivolto a queste coppie non sposate in chiesa, che tante volte non trovano una loro collocazione nella chiesa, non capiscono qual è la loro spiritualità, il loro servizio, quindi diventa un seminario per aiutare innanzitutto a far sì che loro prendano consapevolezza che sono Chiesa, quindi non sono fuori dalla Chiesa, non sono scartati, non sono scomunicati come spesse volte diceva Papa Francesco quando noi utilizziamo questo termine, sono Chiesa. E poi il fatto che loro hanno una loro missione, una loro spiritualità, una loro appartenenza, ed è un seminario che gli aiuta soprattutto a prendere consapevolezza del sacramento del battesimo, perché questo è un sacramento fondante di chi vive questa condizione. Nessuno mai, qualunque situazione possa succedere nella vita della persona, può annullare il sacramento del battesimo. Questo è fondamentale. È un figlio di Dio. È un figlio di Dio, qualunque cosa. È quell'immagine stupenda, straordinaria del figlio prodigo, no? Questo figlio prodigo arrivato a casa senza sandali, senza indumenti, proprio ridotto a pezzi. Il padre lo accoglie, il figlio cerca, gli dice qualche parola, ma il padre manco lo ascolta. Era così gioioso e felice di abbracciare il figlio che ha fatto una festa straordinaria. E questo è qualcosa, lo dico, che durante il seminario, e questo invito tantissimo a fare esperienza di questo seminario, sperimentano la festa di una chiesa che gioisce per voi. Ma io lascio la parola a loro perché possono darci indicazioni anche maggiori su questo seminario, ma anche su questo servizio importante all'interno del progetto Mistero Grande. Sì, Massimo e Rita, allora diteci. Sì, per noi è stato molto importante partecipare alla preparazione e allo svolgimento di questo seminario, che è già stato fatto da voi in Sicilia, tra l'altro in 2 edizioni, e verrà proposto anche a fine maggio nuovamente. E insieme con Don Bucolo veramente anche noi sollecitiamo la presenza, ecco, di chi desidera fare un vero cammino di fede, che può essere all'inizio un percorso di guarigione, che però porta poi ad iniziare un vero cammino di discernimento anche, no, della propria situazione di fronte al Signore, e di quelli che sono i passi che si possono fare comunque all'interno della Chiesa, perché a volte noi coppie che vivono questa situazione siamo tentati di guardare a quello che non abbiamo o che non possiamo fare, mentre è importante guardare a quello che invece possiamo fare, che ci è permesso di fare, e abbiamo tantissime cose da dire. Anche noi abbiamo dei doni particolari che possiamo mettere a servizio degli altri. Vuoi aggiungere qualcosa? No, semplicemente che i tempi sono un po' cambiati e in questi ultimi anni la misericordia si sente forte, anche perché abbiamo avuto un Papa che l'ha sottolineato molto. E sulla misericordia si fonda, cioè sul perdono, sull'accettazione, sulla partecipazione si fonda anche questo seminario, dove si scopre che anche le posizioni, una volta chiamate irregolari, bruttissimo termine, invece hanno un posto, abbiamo un posto nella Chiesa e ne partecipiamo a pieno diritto. Tutto qua.
Sì, Don Bucolo, appunto, questo sentirsi quasi un peso, qualcosa che non va, sentirsi peccatori, invece loro dicono noi siamo pane spezzato per gli altri, ci spendiamo per gli altri, siamo dei battezzati e quindi siamo nella Chiesa. E poi questo seminario possiamo dire che possiamo appunto, come dire, consigliare anche a tutte le persone che vivono un'unione, che siano sposati civilmente o che convivano. Ecco, è un seminario dedicato proprio a queste persone, perché l'affetto, l'amore, la loro unione non è qualcosa da buttare o da additare come qualcosa che non va bene. Ecco, si può essere Chiesa in tanti modi. Esatto. Poco fa Massimo parlava di una categoria che più volte Francesco nei suoi interventi ne ha parlato, dicendo che questa parola non mi piace, la cosiddetta famiglia irregolare, no? Ci sono le famiglie regolari, le famiglie irregolari, no? Termini chiaramente che vuoi non vuoi feriscono tantissime famiglie. Io userei un altro termine, cioè ogni famiglia ha una sua originalità. Ogni famiglia, il Signore con ogni famiglia ha una sua storia. Qui non sto volendo fare confronti fra chi è sposato, chi non è sposato in chiesa, e chiaramente c'è il valore grande del sacramento del matrimonio, e io non penso qui, anzi sono fermamente, perché li conosco, Massimo e Rita sanno della grandezza del sacramento del matrimonio, quindi qui non stiamo relativizzando il sacramento del matrimonio, se no appiattiamo tutto, no? Alla fine ho sposato, non ho sposato in chiesa, che ci fa? L'importante c'è Gesù. No, c'è un peso del sacramento del matrimonio, e loro hanno questo sacramento del matrimonio. Non è che si è annullato il fatto che non sono sposati in chiesa, perché c'è qualcosa che rimane, che è presente in loro. Però è anche vero che ogni famiglia è originale, cioè il Signore con ogni famiglia ha una storia unica, quindi significa che non sono meno graziati, anzi si sperimenta la grazia. E poi una parola importante che dicevano, che in questo seminario è un percorso soprattutto di guarigione, perché è chiaro, una persona è arrabbiato con se stesso, è arrabbiato col coniuge con cui si è lasciato, è anche arrabbiato, perché a volte capita, con la Chiesa, con la collettività con cui sta accanto, con le famiglie di origini, quindi c'è un'arrabbiatura ad ampio raggio. Questo weekend non fa nient'altro che guarire da questa ira interiore, perché è chiaro, come fa una persona a sentirsi Chiesa e a mettersi a servizio della Chiesa se prima si porta questi pesi interiori? Togliere queste pietre dentro il cuore è la prima finalità. Come si tolgono queste pietre? E qui è l'altra parola chiave che hanno detto loro, ma Papa Francesco ne ha anche dedicato un anno giubilare: con la misericordia. Non sono io a guarire una coppia, una persona, ma è la misericordia di Dio. È Dio stesso il guaritore. È Dio stesso, che è quella bellissima, la parabola del buon samaritano, che vede te buttato per terra, ridotto a brandelli, si ferma, si fa carico di te, ti porta fino all'albergatore, e poi dice se si spenderà di più lo darò anche in più, cioè per dire questa attenzione, questa misericordia senza limiti e senza confini. E io penso, e questo è un altro elemento importante, io penso che Massimo e Rita nella loro carne, nella loro condizione, fanno esperienza della misericordia di Dio H24. Cioè attenzione, noi a volte pensiamo che la misericordia di Dio riguarda soltanto qualche momento, qualche evento, qualche situazione. No, è continuamente. Ma anch'io sacerdote, come posso vivere il mio servizio nella Chiesa se non mi sento misericordiato? Io tante volte, quando prendo quel pane, quel vino e diventano corpo e sangue di Cristo, dico a me stesso: ma chi sono io? È la misericordia di Dio nella mia carne che mi porta a vivere e abbandonarmi in questo ministero. Esatto. Rita e Massimo, cosa possiamo aggiungere? Abbiamo gli ultimi 2 minuti di trasmissione, mi piace che siate voi a concludere in qualche modo con il vostro pensiero. Beh, io
vorrei dire che sono grata per tutto quello che il Signore ci ha donato in questi anni e vorremmo forse solo aggiungere che un piccolo particolare, no? Che è vero che è bello mettersi al servizio delle coppie che hanno bisogno di essere seguite, di fare un percorso, ma la cosa fondamentale e importante, e credo che anche Don Bucolo sia d'accordo con noi, è anche la formazione dei sacerdoti che poi dovranno seguire queste coppie e anche che questo si trasformi in una preparazione, in una sensibilizzazione delle parrocchie, delle comunità cristiane, perché quando poi le coppie tornano a vivere, fanno magari delle esperienze importanti, ma tornano a vivere nella loro comunità di appartenenza, devono trovare l'accoglienza, l'integrazione, no? Devono essere capite e guardate con lo sguardo di Gesù. Ecco, per cui questo ci sentiremo di dire come finale, no? Che è importante la preparazione dei sacerdoti e delle comunità cristiane, perché ci possiamo sentire veramente tutti fratelli tutti, come dice il nostro carissimo Papa Francesco, e veramente la Chiesa sia una casa accogliente per tutti. Sì. Vero. Don Bucolo? No, sottoscrivo pienamente quanto Rita e Massimo hanno detto, perché è chiaro la formazione è una formazione soprattutto spirituale del cuore, di un cuore che sa ascoltare l'uomo, quindi qualunque famiglia, qualunque sia la condizione, e sa anche far vedere lontano, far vedere in modo profetico, far vedere che la loro identità ha una dignità, ma anche una chiamata. Ecco, Massimo e Rita se sono qui perché sentono che il Signore li chiama a qualcosa di importante e di straordinario. E in questo chiaramente noi sacerdoti possiamo molto imparare da loro, quindi potrei dire strano, come loro hanno bisogno di noi preti formati, ed è vero, ma anche noi ci formiamo stando accanto a loro, perché io penso che la miglior scuola di vita è la vita stessa, si impara dalla vita stessa. Ma io aggiungo, ci vuole anche una sensibilità e un'apertura di cuore anche da parte dei fedeli, di chi frequenta abitualmente la parrocchia, la chiesa, perché è facile a volte additare, quello è un divorziato, sta facendo la comunione, ecco questo giudizio, questo pregiudizio. Ecco, ciascuno viva la propria condizione, ciascuno, non guardiamo sempre agli altri, esatto, cercando di criticare, noi non sappiamo esattamente cosa c'è dentro le altre persone, esatto. Noi vediamo l'esteriorità, sì, è un divorziato, e allora che ne sappiamo noi di quella persona? Esatto, perché il cuore è un mistero e il Signore veramente ci insegna, a me prete, ma anche a tutta la comunità ecclesiale, di essere, come diciamo tutti, fratelli e sorelle tutte, di vivere questa fraternità a 360 gradi, ognuno con la sua storia personale. E ciascuno pensi alla propria santità, a cercare di fare questo cammino di santità, senza guardare cosa succede negli altri. Ciascuno abbia la responsabilità di essere figlio di Dio e Chiesa. Grazie Rita e Massimo per la vostra testimonianza, grazie mille, grazie davvero. Grazie. E grazie Don Bucolo, ci vediamo alla prossima puntata. E grazie ovviamente anche ai nostri telespettatori, alla prossima.